Il Data Center Campus più grande d'Italia. La cassaforte del tuo business, alle porte di Milano. Sempre a disposizione per tutti i tuoi dati. Protetti in spazi riservati, sicuri. Alimentati da fonti di energia rinnovabile. Da qui, passa il futuro della tua infrastruttura IT. Aruba Global Cloud Data Center. Home of your data. Heart of your business. Grazie per la visione.